passo Furcia da Longega, è segnato 16%, ma sarà ancora di più. Abbiamo appena oltrepassato Longega dopo 15 km di discesa dell'Osteria Posta. Adesso 1 chilometro dopo Longega prenderemo la stradina a sinistra che è la vecchia strada panoramica, quindi non arriviamo a San Vigilio di Marebbe per fare il Furcia. Finché ho un po' di fiato vi spiego. Il Furcia è un passo difficile, duro, ripido. C'è il versante classico di San Vigilio di Marebbe, poi c'è il versante di Valdaura, c'è un altro versante da San Vigilio puramente gravel, poi c'è un versante da Longega che, come è scritto nel titolo, non farete mai, perché non è duro, e di più. Ecco perché oggi mi sono permesso di usare la bici da gravel veramente per i rapporti, perché filmare, parlare sarebbe una prova di equilibrio un po' difficile. Questo bivio noi giriamo a destra perché a sinistra si viene da Brunico, qua su si vede Rina, qua giù vale la ripidissima salita di 3,5 km per arrivarci. Noi ci avviamo verso il piccolo abitato di Pliscia. Ecco Pieve di Marebbe. Vedete sopra Pieve? Vedete quei masi? Ecco. Ora ci sarà da ridere. A Pieve, anziché andare dritti, prendiamo subito a sinistra e passiamo per il centro. Lasciamo la chiesa alla nostra destra e iniziamo a salire. Leggero 13, 17, 19, 20 e sale.
E proseguiamo. (22%). Abbiamo lasciato dietro di noi il tratto più ripido e adesso vediamo Santa Croce sullo sfondo. Siamo a Costa Mesana ed ovviamente non siamo mica ancora al Furcia. Infatti spuntiamo esattamente nel tratto più ripido del passo Furcia, cioè il tratto al 16%. Eccolo qua, questo è il rettilineo dove scattò tanti anni fa il Giro d'Italia Damiano Cunego, quando vinse proprio il Giro. Forse vi chiederete perché il Furcia, perché queste mazzate. Oggi domenica è del weekend di Pentecoste. Pentecoste sulle Dolomiti vuol dire un traffico bestiale. Tutti i paesi germanici hanno un ponte lungo e scorazzano in moto e con auto sportive in queste zone. I passi dolomitici con la loro scarreggiata larga permettono di giocare al piccolo pilota di Formula 1 senza rispettare alcun limite. Invece Furcia, una strada stretta, sempre aperta al traffico. Qui non possono scorazzare come vogliono, devono andare piano e quindi la evitano, e potete vedere c'è una calma assoluta. Passo Furcia e ora discesa integrale. Ora siamo ormai in fondo alla discesa per arrivare a Valdaura. Però per prendere la ciclabile, attenzione, qua ecco il segnale, giriamo a sinistra, Brunico, percorso ciclabile per Brunico. Anche se qua
indicazione molto a destra, voi andate a sinistra, perché la ciclabile per Brunico lungo il fiume è un lungo tratto sterrata, mentre questa, che non è più una ciclabile però una via secondaria, è perfettamente asfaltata. Questa strada l'ho anche percorsa sul giro contrario del Furcia, c'è già anche un video che mettiamo qua su. Questa stradina porta direttamente a Riscone. Eccoci a Riscone. Da Riscone prendiamo la direzione per Santo Stefano. Raggiunto Santo Stefano avete due possibilità: o andate a destra a San Lorenzo di Sebato e poi Sares, oppure, se non vi dispiace fare un breve tratto di sterrato, andate dritti. Al Maso prendiamo a destra. Come potete notare è uno sterrato bello battuto, quindi senza pericolo di forature anche per chi è con una bici da strada pura. Sinistra al chilometro 51 a sinistra e poi proseguiamo. Ecco qua. Piccola fermata per caricare la borraccia. Ed adesso risaliamo verso casa prendendo la strada di Sares. In questo modo tagliamo il primo tratto di gallerie della statale della Valbadia. C'è ancora la vecchia strada a lato delle gallerie, che è percorribile ad esclusione della seconda galleria. Comunque, se siete poche volte in questa zona, risalite per la strada di Sares. Siamo a Sares e se volete fermarvi per un caffè o ad un buon pezzo di torta, questo è il posto. Attenzione però che dopo Sares la strada inizia a risalire, non ingolfatevi troppo. Beh, ciao belle, ciao, giù. Se volete seguire i miei percorsi basta seguirmi su Strava, nella descrizione
troverete anche il link a questa salita speciale del Furcia. Dopo la zona Capretti c'è ancora una rampetta abbastanza tosta e poi dopo avete due scelte. Stiamo per raggiungere il bivio, arrivati al 59esimo chilometro circa. Magari lo riconoscete perché all'inizio del nostro giro siamo saliti proprio per la panoramica. Io scendo di nuovo per questa, però potete anche risalire qua questo tratto fino al Maso Pliscia, andare fino a San Vigilio di Marebbe e ritornare per la strada principale Longega e Badia. Io scendo per questa perché devo tornare a casa, altrimenti mi licenziano. Vabbè, gli ultimi 2 chilometri va anche bene un po' di pioggia. Alla fine arriveremo quasi 80 km, 3 ore e mezzo di pedalata. E buon, alla prossima. Benvenuti a Badia, un posto dove c'è sempre il sole.